Negli episodi precedenti abbiamo iniziato il cammino dell'intrepido L'Art. Dalla maestosa Orvieto siamo scesi fino alle rive del suggestivo lago di Bolsena, per poi raggiungere l'incantevole Civita di Bagnoregio, la celebre città che muore. E oggi vi porterò con me alla scoperta della terza tappa di questa straordinaria avventura. Giorno 3 del cammino dell'intrepido L'Art, tappa numero 3 da Civita di Bagnoregio fino a Orvieto, per chiudere l'anello. Purtroppo oggi sarò da solo perché Stefano si è infortunato. Già dalla prima tappa ha sentito dei dolori al piede, sull'alluce cominciava a battere costantemente sulla scarpa e quindi si sta staccando quasi completamente l'unghia. Ieri ha tenuto stretto i denti per riuscire a concludere la seconda tappa e oggi non ce la fa proprio, gli fa male solo appoggiare il piede a terra, quindi dovrò concludere io tutto il cammino, recuperare l'auto e poi venirlo a prendere. Mi dovrò sbrigare rispetto alle tappe precedenti perché ci sono 40 minuti di auto per tornare qui a Civita di Bagnoregio e poi per risalire e tornare a casa, 4 ore. Il nostro alloggio era a Bagnoregio Paese, quindi ora mi sto dirigendo verso Civita di Bagnoregio, verso l'inizio del ponte che ti porta al borgo, perché lì è l'inizio ufficiale della terza tappa. Nella tappa di oggi ci saranno circa 19 km e 500 metri di dislivello, più o meno come la prima tappa. Tutte le tre tappe hanno circa 20 km per un totale di 60 complessive di tutto il cammino. Spero di godermela al 100% in solitaria questa volta, per arrivare al Duomo di Orvieto per concludere tutto il giro. Anche oggi la giornata è a dir poco spettacolare, stiamo trovando 3 giorni fantastici per fare questo cammino, veramente temperature ideali, adesso ci sono 7-8 gradi, sono le 7:30 del mattino, per poi arrivare a una massima di 20-21 gradi, quindi questo è il top assoluto. Guardate che gioiellino con un po' di foschia. Ok, l'inizio del sentiero dovrebbe essere qui giù a sinistra da qualche parte. Guardate che differenza tra ieri e oggi. Sono le 8 del mattino, non c'è proprio nessuno. Ieri c'era una calca di gente impressionante. La vita si vive al mattino. Non è molto ben indicato, infatti non c'è nessun simbolo del cammino in questa direzione, ma un gentiluomo mi ha detto di scendere di qua. Infatti anche dal sito ufficiale diceva che c'è subito una discesa e poi vedremo. Scendiamo nella vallata. Subito into the wild, come piace a me. Let's go! Non ho visto nessuna segnaletica all'inizio sentiero e è un po' un peccato perché si inizia proprio da sotto il ponte e senza un segnale non è così intuitivo. Però adesso aspettiamo e vediamo se troviamo il primo cartello ufficiale del cammino. Lassù c'è il paese di Lubriano ed è la nostra prossima destinazione. Primo segnale ufficiale del cammino trovato. Davvero molto bella questa vallata. Sentite il suono degli uccellini. Si è immersi nel verde, fondovalle, umido, freschetto, si sta benissimo. E dopo la discesa inizia la salita. Sarà una salita bella tosta da quello che leggevo, circa 1,5 km in su. Oggi fisicamente mi sento molto bene, ho fatto una colazione molto abbondante, 2 brioche farcite con Nutella, marmellata, 2 fette con altrettanta marmellata, succo di frutta, caffè. Per il momento ci siamo, il fisico regge, la mente anche. Adesso vediamo il continuo lungo il percorso. Mi sto lasciando alle spalle Civita e posso dire che questa finora è la salita più intensa che abbiamo fatto in questo cammino. Ho cacciato una bella sudata, però ne è valsa la pena. È stata una salita godereccia, bella e intensa, mi è piaciuta. Proseguiamo verso la zona artigianale. Davanti a me ci sono altri camminatori. Siamo in una zona di campagna. Dall'asfalto siamo passati la strada bianca in ghiaia. Ciao, buongiorno. Ciao, buongiorno. Sentire solo il rumore dei propri passi, degli insetti, degli uccellini, è veramente una pace dei sensi. Dopo 1 ora e 40 di cammino siamo a 5,5 km, siamo veramente a un quarto di tutta questa tappa. Fase iniziale, semplice, salita un po' impegnativa. Adesso vediamo come si evolverà tutto questo sentiero. Questo paesaggio ricorda un po' le vallate della Val d'Orcia in Toscana. Guardate che robetta, grazie di panorama. Strada bianca nelle distese di grano, con boschi attorno. Molto bello questo pezzo. Tutte le labbra screpolate dal vento. Questi giorni mi hanno devastato. Ho messo un po' di burro cacao, ma faccio fatica ad aprire la bocca. Macchina devastata, incidentata, lungo il sentiero. Boh. Mi dispiace un sacco per Stefano, il mio amico camminatore. Abbiamo iniziato il cammino insieme, già dalla prima tappa ha avuto proprio dei problemini ai piedi, oltre a una vescica enorme, ha cominciato a sentire proprio a battere costantemente tutti e 2 gli alluci dei piedi e quindi dopo si è trovato praticamente a non riuscire più a fare le discese
e ieri è stato proprio devastante. Si è gonfiato tutto il dito, siamo andati in farmacia, abbiamo recuperato del Gentalin, del cotone, delle garze, però già ieri sera non riusciva quasi a appoggiare il piede e si stava già sollevando l'unghia. Sono cose che succedono durante i cammini, bisogna metterle anche in preventivo, può capitare di infortunarsi. Si spera sempre non succeda mai, però fa parte anche del gioco. Quindi dispiace molto, però bisogna prenderne atto e portare molta pazienza, anche perché ci teneva davvero tantissimo a concludere questo suo primo cammino, sarà per la prossima volta. Mamma mia che spettacolo, guardate che robetta! Ora entriamo in una zona boscosa, sono tornato all'asfalto e ho anche superato il confine di regione. Dal Lazio sono ritornato in Umbria, direzione Orvieto. E in lontananza si riesce già a vedere il Duomo di Orvieto. C'è anche una banda che suona in questo piccolo paesino. La banda del Borghetto di Canale. Adesso sono a 2 ore e mezzo di camminata e a breve mi fermerò per una merendina per riprendere un po' di energie. Ho ricaricato un po' le batterie con una banana e un po' di zenzero con zucchero. Adesso mancherà circa un'oretta e mezza all'arrivo. Adesso diamo il tutto per tutto e godiamoci questo ultimo tratto di cammino. A livello fisico sento un po' le gambe indolenzite, un po' dure, tutto normale e adesso si accentua un po' di più perché sto camminando su strada asfaltata. Boss man count his tally, we just count our turn. Fair don't come easy. Spettacolo, punto ristoro self-service con succhi, fette biscottate, altre cose, donativo dove puoi lasciare un'offerta chiaramente, però lungo il sentiero trovi anche queste postazioni magnifiche. Che conformazione strana di vegetazione e rocce, magari si tratta di qualche resto etrusco. Guardate quanto è bella Orvieto, l'ho detto in molti dei miei video, ma in Italia abbiamo veramente una diversificazione di paesi, di borghi, che è una cosa impressionante. Tutti sono diversi, tutti hanno delle caratteristiche speciali che ci invidiano veramente in tutto il mondo, cioè una cosa incredibile. Si scende, ci siamo quasi, le antiche mura di tufo e ora sto sentendo un po' di fatica, lo ammetto, sono onesto, però non manca molto, dai. Praticamente adesso dovrò fare la salita, che l'andata era la discesa dal paese, lo stesso percorso. Sono appena entrato a Orvieto, ho varcato le mura ed ecco il Duomo di Orvieto. Posso dire di aver concluso ufficialmente il cammino dell'intrepido L'Art, partendo dal Duomo di Orvieto, arrivando fino a Bolsena, da Bolsena a Civita di Bagnoregio e tornando a Orvieto in 3 giorni. E questo non ve l'ho detto, ma è il mio primo cammino in assoluto che concludo, che faccio completo, e è veramente un'emozione grandissima. In questa tappa ho fatto circa 16 km, ci ho messo 4 ore, sommando i chilometri delle tappe precedenti, 19,5, 22,5, ho fatto circa 60 km. Adesso il cammino non è ancora finito perché manca il timbro ufficiale sulla credenziale del camminatore e poi si potrà dire che avrò concluso ufficialmente questo bellissimo cammino. Ho fatto questo cammino perché si tratta di un cammino breve di 3 giorni, ma anche non molto difficoltoso, soprattutto se si è alle prime armi con i cammini. Detto ciò, spero vi sia piaciuto questo cammino, questa avventura, questo video, e se volete supportarmi potete farlo gratuitamente. Ci vediamo in un prossimo video, sempre qui sul tubo, ma soprattutto in un prossimo cammino.